Brutto inciampo per Vigevano nell'esordio del campionato di basket di Serie 2. La Elachem cade in casa contro la Juve Cremona, non riuscendo a trovare la via di un match che si è andato sempre più complicando. I Ducali partono alla grande, nel primo quarto funziona tutto sia in attacco che in difesa ed è subito massimo vantaggio a più 12. Nel secondo quarto Cremona adegua la difesa e la Elachem perde il bandolo della matassa. I gialloblu insistono nell'uno contro uno, la Ferraroni è molto aggressiva in uscita dai blocchi e sul portatore di palla. Gli arbitri lasciano fare, i Ducali non si adeguano al metro. Momenti in cui facciamo una palla persa perché ci fermiamo a parlare con gli arbitri o momenti in cui perdiamo dei secondi perché stiamo a guardare l'arbitro. Polanco fa la formichina e un canestro dopo l'altro guida i suoi allento riaggancio, completato a due minuti dalla fine del primo tempo. I liberi di Tortu mandano le due squadre all'intervallo lungo con Cremona avanti di due. Vigevano non trova nello spogliatoio le carte giuste per sbloccare la partita. Stefanini in venta, Peroni, Taflai e Leardini danno un contributo sostanzioso. O giuro si fa sentire sotto canestro ma manca davvero qualcosa. L'attacco non è fluido e i raddoppi della difesa cremonese portano a diverse palle perse. 19 in totale, Mec da solo ne perde 6, dalle quali arrivano 26 punti subiti. Brown in questa fase è il terminale principale della Ferraroni e non sbaglia i tiri più importanti. Bisogna capire il perché di queste 19 palle perse. Le partite a zero palle perse non esistono, ma oggi ne abbiamo fatte davvero alcune bruttine, bruttine, e che ci sono costati la partita. Nonostante tutto, Vigevano avrebbe anche l'opportunità di vincere la partita. A cinque minuti dalla fine, l'ex Bertetti segna la tripla del più dieci ospite. La Jelachem ricuce con la grinta, ma si ferma appena prima di impattare. E, per quanto visto in campo, è anche giusto così. Cremona vince per 73-79. Cremona vince per 74-79. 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 Cremona vince per 74-79.